Provengo da una famiglia che, per mia fortuna, non ha avuto mai problemi con la giustizia. E ricordo ancora la prima volta che comunicai a mia madre la mia intenzione di fare volontariato per i detenuti. Mi disse una frase che mi è rimasta impressa e che tuttora, a distanza di anni, ricordo ancora. Perché invece di fare volontariato per i detenuti non fai volontariato a casa con i tuoi figli? Certamente non voleva essere da sprone questa frase e immediatamente ha fatto scattare in me enormi sensi di colpa, come voleva poi che fosse. Però potrà sembrare strano, ma questa frase è stata il motore che mi ha dato la spinta. Siete mai stati in carcere? Io sì. Secondo l'immaginario collettivo, in carcere ci sono solo i criminali incalliti, i mafiosi, gli assassini. È vero, ci sono, ma ci sono anche gli innocenti in attesa di giudizio. C'è chi ci è finito per errore, chi ha commesso dei reati di non particolare allarme sociale. Ci sono delle persone proprio come noi, come i nostri figli. Mi sembra di sentire quello che state pensando. A me e a mio figlio non capiterà mai di finire in galera. Noi siamo diversi. Guardate, e questo ve lo dico dai miei 25 anni di esperienza come avvocato penalista, non è difficile rimanere imbrigliati nelle maglie della giustizia, basta poco, Basta mettersi alla guida dopo aver bevuto un bicchierino di troppo, una distrazione, rispondere ad una provocazione, oppure incorrere in una violazione in materia, ad esempio, di sicurezza sul lavoro. Lo sapranno bene gli imprenditori che sono qui presenti. Ma com'è il carcere? Diceva il filosofo Voltaire: non fatemi vedere i vostri palazzi, fatemi vedere le vostre carceri, perché da lì si misura il grado di civiltà di una nazione. Aveva ragione. Io non soffro di claustrofobia, ma vi dico che ogni volta che entro in carcere mi manca l'aria, eppure so che in qualsiasi momento posso uscirne. Grosse chiavi aprono e chiudono grossi cancelli. Il rumore del metallo contro il metallo. È un rumore che segna la strada. È un rumore che ti rimane dentro. Anche quando sei uscito dal carcere, non riesci a togliertelo dalla testa. Ho visto celle in cui le persone condividono tutto, spazio, aria, e ci sono celle in cui ci sono 12, 13, 14 persone tutte insieme e l'aria viene da delle piccole finestre, il ricambio è scarso, le pareti sono impregnate di odori, ma chi c'è dentro non se ne accorge più, ormai è assuefatto. Lo spazio, ci sono delle carceri in Italia in cui lo spazio riservato ad ogni detenuto è inferiore ai 3 metri quadrati a testa, che per figurarcelo è lo spazio che occupa un letto matrimoniale, ma non quelli americani, quelli italiani 160 per 2 metri. In quello spazio devono fare tutto, mangiare, dormire, tutto. Ho visto letti a castello a 3, dove l'ultimo dorme a pochi centimetri dal soffitto. E il soffitto che ho visto io era tappezzato di buste di plastica nere, perché il soffitto era impregnato di muffa, per evitare che la muffa gli andasse in faccia quando dormiva. Una delle altre cose che mi ha colpito, sempre, sono i bagni. Qui c'è la tazza del bagno e a pochi centimetri il fornellino dove cucinano. Chi dà sfogo alle proprie esigenze corporali
e chi rimesta la salsa contemporaneamente. Le pareti delle celle hanno tanti calendari quanti sono gli occupanti della cella, perché ognuno misura il proprio tempo, il tempo che gli manca per la libertà. E il tempo non passa mai, specialmente quando non fai niente. E ci sono delle carceri in Italia dove delle 24 ore di cui si compone la giornata, 22 le trascorrono in cella a non far niente. Le altre 2 sono le cosiddette ore d'aria, vanno in un cortile a fare il cosiddetto passeggio. Il cortile che ho visto io è un rettangolo di cemento, non c'è una panchina, non c'è un filo d'erba. Eppure mi dicono che ne vale la pena andare, perché è l'unico momento in cui possono vedere il cielo per intero e non a quadratini. Ora però voi mi direte, ben gli sta, no? Sono dei delinquenti, sono dei criminali, meritano di vivere così. Allora, prima di tutto dobbiamo precisare una cosa, credo che sia comune a tutti, no? Siamo tutti d'accordo su una cosa. Chi sbaglia paga. Siamo d'accordo, no? Tutti su questo. Però, piaccia o non piaccia, nel nostro ordinamento giudiziario, tutte le pene, anche l'ergastolo, hanno un termine. Quindi, prima o poi quel detenuto, dopo che ha scontato il suo debito con la giustizia, entrerà a far parte di nuovo della società civile. E allora secondo voi come si sentirà un uomo, una donna che hanno trascorso 5, 10, 20 anni della propria esistenza in un ambiente così degradato e degradante? Voi come vi sentireste? Saranno arrabbiati, si focalizzeranno sul male che hanno patito piuttosto che su quello che hanno inferto. Si sentiranno vittime piuttosto che colpevoli. Si sentiranno in credito con la società e non in debito. E quando usciranno, che faranno? Hanno buttato via il loro tempo, non hanno imparato niente. Saranno guardati con diffidenza perché, insomma, diciamocelo, è così. Non troveranno un lavoro. Ma che alternativa hanno se non continuare a delinquere? Allora mi direte, qual è la soluzione? Come porre fine a questo circolo vizioso, a quello che in gergo si chiama il meccanismo della porta girevole? Quando la pena può diventare luce? La soluzione è unica: dare effettiva e concreta attuazione alla finalità della pena prevista dalla nostra Costituzione. La pena deve essere rieducativa e costruttiva. Diversamente è privata proprio della sua essenza la pena. È come mettere un bambino in punizione senza fargli capire perché. Siamo stati tutti noi bambini, no? Sappiamo che la punizione, per avere una valenza educativa, deve essere prima di tutto compresa da chi la subisce, ma poi deve essere accompagnata da una riflessione che porti a un mutamento del comportamento, altrimenti è inutile. Investire sulla rieducazione non è solo doveroso perché ce lo dice la nostra Costituzione, ma se vogliamo ragionare proprio in termini utilitaristici, conviene al detenuto che avrà un'opportunità, ma conviene anche alla società che sarà una società più sicura. E lo strumento cardine della rieducazione è il lavoro. Ce lo dicono le statistiche. Recidiva
pari quasi a zero per chi ha l'opportunità di imparare un lavoro in carcere. Chi non lavora in carcere, quando rientra nella società, il 70% di loro continua a delinquere, mentre chi ha l'opportunità di lavorare in carcere, quando rientra nella società, soltanto il 2% commette di nuovo reati. Ne ho conosciuti tanti di detenuti che hanno avuto l'opportunità e l'hanno colta. Uno per tutti, una persona che mi è rimasta nel cuore, si chiama Cosimo Rega, simbolo di un progetto rieducativo riuscito, attraverso il lavoro, lo studio, il teatro. Ha incominciato un percorso di ripensamento della propria esistenza che lo ha portato a rifiutare la cultura della malavita organizzata e a fondarsi una nuova esistenza. Cosimo amava andare nelle scuole, parlare agli studenti affinché non commettessero i suoi stessi errori e si presentava a loro senza infingimenti. Diceva: mi chiamo Cosimo Rega, da qualche anno ho superato i 60, di cui 40 circa trascorsi in carcere, condannato a fine pena mai. Il motivo? Sono un ex camorrista. Mi piacerebbe aggiungere ex assassino, ma quello lo sarò per sempre. Convivere con questa consapevolezza è la giusta pena che mi accompagnerà per il resto dei miei giorni. Un rimorso trasformato in impegno, grazie però a un percorso in carcere che è diverso rispetto a quello che viene riservato ai più. Cosimo ha scontato il suo debito con la giustizia e purtroppo qualche mese dopo è deceduto per un brutto male, ma da uomo libero come giusto che fosse. Quando gli chiedevano della pena, della finalità della pena, amava ripetere una frase che il giudice Paolo Borsellino aveva scritto in una lettera inviata ai suoi figli. Una frase che diceva che in ogni essere umano, anche nel peggiore dei criminali, esiste una scintilla divina. Il nostro compito è farla risplendere. Ecco, mamma, perché faccio volontariato per i detenuti. Perché penso ai miei figli, penso alla società che vorrei lasciargli e perché vorrei che oltre quelle sbarre si potesse ancora vedere la luce. Grazie.